Ciao a tutti! Merhaba arkadaşlar! Io sono Özge e benvenuti alla quinta lezione di lingua turca. Oggi impareremo i colori e alcuni nomi. E diciamo. Rosso Kırmızı Blue Mavi Verde Yeşil Callo Sarı Rosa Pembe Viola Mor Nero Siyah Marrone Kahverengi Aranço Turuncu Bianco Beyaz Grigio Gri Mavi Blu Scuro Koyu Mavi Rosa Chiaro Açık Pembe Per dire Per dire Scuro Usiamo Koyu Per dire Chiaro Usiamo Açık Adesso vediamo alcuni esempi. La bandiera Rosa Kırmızı Bayrak La valigia Blue Mavi Valiz La folia Verde Yeşil Yaprak Il sole Callo Sarı Güneş Il fioco Rosa Pembe Kurdele La melanzana Viola Mor Patlıcan La malietta Nera Siyah T-shirt La porta Marrone Kahverengi Kapı La albicocca Arancione Turuncu Kayısı La rosa Bianca Beyaz Gül La nuvola Grigia Gri Bulut Ok Per fare pratica con i colori Condividerò alcuni video con voi In realtà queste canzoni e video per i bambini Però credo che siano utili anche per praticare i colori Nella prossima lezione impareremo i numeri Hoşçakalın Bu